Adesso bastano stare per i maroni, questa sera deve fare dei menoni, che so che suo e non vago via, vivo nel posto più bello che sia. In appena 3 giorni di pubblicazione sui social il successo è già enorme. Su YouTube ha oltre le 10.000, mentre su Facebook ha addirittura oltre le 130.000 visualizzazioni, 8.000 condivisioni e 135. Ecco, bene. E l'idea è nata solamente perché in questo momento, secondo me, il Veneto è un popolo che mai come in questo momento si sente unito. Vai in Himalaya che mi vado su a Cortina, ti vai in Egitto che mi sto sotto Marina. Da sempre ci sono tante sorelle che sono tutte le regioni, ma il fratello maggiore, quello che tira avanti a baracca, è sempre stato un po' il Veneto, per cui adesso questa cosa è letteralmente esplosa. Un secondo, a mia mente adesso a Milano e Giacarta, cosa tutto che vada a Londra. Amore per la propria terra, lo dichiarano a tempo di rap e il successo pare destinato a crescere perché già lo si vuole come inno del Veneto, lo promuove anche il governatore Luca Zaia. Noi non vogliamo arrivare a tutto ciò, noi vogliamo solo che in mezzo a tutta questa melma ci sia un sorriso. Se serve un esperto, ecco Celentano. E che questa cosa qui secondo me è forte, potrebbe essere veramente l'inno del Veneto. La palla adesso passa a lei, dottor Zaia, faccia qualcosa. Cosa non fa un buon ritmo? Risveglia l'amore per la propria terra. Veneta riaccende l'orgoglio spesso sopito. Veneto, uno stato nello stato per i selfie. Cosa ci manca? Mare, montagna invidiabilissima, laghi, fiumi, cultura, società, cucina! Non siamo delle capre, non siamo... Come direbbe Galeazzi? Ma effettivamente pure qua si mangia tanto, ma tanto bene, devo dire la verità, un sacco, i veneti sono grandissimi. Gente che lavora e che si dà da fare e che non vuoi muore, adesso divertiti, non sta a pensare che senza il Veneto non te puoi stare.